Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo e così in terra. Grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta tra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, e sempre. Miserere i nostri doni. Miserere nostra. Santa Madre rappresenta il luogo dove l'amatissimo Gesù da crudeli ministri fu caricato del pesante legno della croce. Considera come il benignissimo Gesù, tutto bagnato di sangue e pieno di dolori, si abbraccia con la Santa Croce e dopo quale mansuetudine soffre le percosse e gli insulti di quella scellerata turbe, quando tu incosciente fuggi a portare la croce della vera penitenza e non sai, un meschino, che senza croce in cielo non si entra. Piangi pure la tua cecità con cui finora hai aborrito il patire e rivolto al tuo Signore digli sospirando così: a me e non a voi, caro Gesù mio, si deve codesta croce. Ah, pesantissima croce, che fu fabbricata da tanti miei gravi peccati. Deh, caro Salvatore, datemi forza di abbracciare tutte le croci che meritano le mie gravissime colpe, affinché in sì breve tempo di vita, avendo la sorte di vivere abbracciato con la Santa Croce, per mezzo della croce arrivi finalmente a godere con voi nel paradiso. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, santificato il tuo nome, sia fatta la tua volontà, come in cielo e in terra. Signore è con te, sei benedetta tra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e
Considera come l'afflitto Gesù, indebolito per il continuo spargimento di sangue e spinto dai suoi ministri di Satanasso, cadde la prima volta per terra. Ahimè che quei sacrilegi tutti inferociti gli si rovesciarono sopra, percuotendolo con pugni, con calci, con schiaffi. Eppure il pazientissimo Gesù non apre bocca, soffre e tace. Quando tu nei tuoi leggeri travagli sei così impaziente che subito maledici, ti lamenti e forse ancora temerariamente bestemmi. Come non ti si copre il volto di un vergognoso rossore, almeno pentito della tua impazienza e superbia, prega il tuo afflitto Signore così. O amatissimo Redentore, ecco i vostri piedi, il peccatore più perduto di quanti ne vivono sulla terra. Oh, quante volte sono precipitato in un abisso di iniquità. Dei, porgetemi la vostra mano per realizzarmi e concedetemi una grazia efficace di non ricadere mai più, affinché portando volentieri la croce di qualsivoglia travaglio, vada libera via dalle cadute mortali e mi assicuri in morte l'affare della mia terza